Ciao amici, buonasera a tutti da Napoliello 87 e Forza Napolès. Voglio, come dobbiamo fare per vincere? Da quale santo dobbiamo andare per ritornare a vincere? Perché non ne vogliamo sapere di nessuna maniera, voglio, di nessun modo vogliamo tornare a vincere. Voglio, troppo spreconi, troppi tiri fuori dallo specchio della porta, troppi sbagli in fase difensiva dove dobbiamo subire gol, dobbiamo sempre subire gol. Non è possibile. Koulibaly non sembra più Koulibaly, ma veramente sembra, come posso dire, uno che lo prendiamo da Piazza Garibaldo, veramente, un senegalese, che ne saccio, qualunque persona presa da Piazza Garibaldi, non dire che venne Fanzulet, sembra lui in difesa, sembra lui, non per voler offendere, non per essere razzista, però Koulibaly non è lui, Koulibaly non è lui, abbiamo piatenato per Koulibaly. Poi, cioè, come si fa? Non si riesce a prendere la porta, non si riesce a prendere la porta. 16-17 tiri fuori dallo specchio della porta. Nello specchio della porta abbiamo fatto appena 5-6 tiri. È un gol, è un gol. Non si riesce a fare gol. Poi il gioco, vogliamo parlare dei passaggi riusciti e di quelli sbagliati. Non un un passaggio continuo. Non c'è più gioco di squadra come avevamo prima. Mannaggia la miseria, ma non è possibile. Poi ci mettiamo anche la sfortuna, i legni. Quest'anno non so quanti cacchi e legni abbiamo piato fino a mo'. Ci metti pure quella sfortuna lì. Ci gira male che ci gira male. Ma poi quando sei là avanti, Zielinski che si divora quel gol a Nanzaporta, non si può fare. Insigne altri 2 o 3 che se ne divora, fa una grande partita Insigne. Per carità, però si mangia troppi gol, si è mangiato tutti i santi chilometri, si è mangiato prima, seconda e pure dolce si è mangiato. Zielinski non ne parliamo proprio, là, Zielinski si è addrizzato i piedi, non lo posso vedere così, si mangia troppi gol. E si pigliano i piccioni. Compro io i piccioni e ve li porto a casa se volete i piccioni. Era importante vincere stasera. Se tu stasera avevi vinto, ti eri qualificato, avevi fatto qualcosa di buono perché in campionato stai andando male. Almeno avendo vinto la partita col Salisburgo, avevi ipotecato la qualificazione. Invece ora no, abbiamo il Salisburgo al culo. È il Liverpool che stasera ha vinto primo. È primo. Ora dobbiamo fare risultato proprio a Anfield che non sarà per niente facile, per nulla facile. Se andiamo come stiamo giocando ora ad Anfield ne pigliamo 3 watt. Vedete come lo dico? Se andiamo così, ne pigliamo una bella mazziata. Io non riconosco nemmeno più Koulibaly, non so che ha combinato, non so che ha fatto. Io non lo so. La fase difensiva non si riconosce più. L'attaccante Milik fa fatica, cioè ha ritrovato gol, però comunque facciamo fatica a fare gol, sbagliamo troppo, siamo poco concreti avanti alla porta. Mi è piaciuto Insigne. Sì, la prestazione ha fatto una buona prestazione, mi è piaciuto Di Lorenzo come sempre, Meret va bene, importa, Meret sta avendo continuità, almeno lui, cioè nei risultati il Napoli no, ma almeno lui sta avendo continuità. I flop, chi sono stati i flop? Mertens mi aspettavo di più da Mertens. Secondo tempo un pochino meglio è entrato, ma il primo tempo inesistente. Poi chi è quell'altro? Lozano ha fatto una buona partita, anche Lozano secondo me è il migliore del Napoli. Lozano dopo il gol, ma anche diciamo quel giocatore che ha concluso di più nello specchio della porta, che poi sono piccioni. Poi di negativi ce ne sono stati tanti perché Koulibaly soprattutto, Koulibaly, Mertens, lo stesso Zielinski sono i negativi proprio della squadra, questi 3, Zielinski, Mertens e Koulibaly soprattutto per il rigore che ha causato. Niente, ma dove vogliamo andare? Sono 5 pareggi, 5 pareggi consecutivi, ma non riuscimmo più a vedere la strada della vittoria, Quando c'è stato un anno, quell'anno di Sarri, quando abbiamo fatto addirittura 13-14 vittorie consecutive. Dove è finito quel Napoli? Dove è finito il gioco di quel Napoli? Non me ne faccio più capace, sto male, sto amareggiato, non posso vedere il Napoli discontinuo così, con questi risultati, col Salisburgo a Napoli, te lo dovevi mangiare.
te lo dovevi mangiare. Vinci con il Liverpool, fai fatica con il Genk, fai fatica col Salisburgo. Questo fa capire la mentalità quando sfidi una squadra meno superiore, non che il Salisburgo sia scarso, no? No, perché è una squadra buona. Ma quando sfidi una squadra al di sotto del Liverpool, al di sotto delle tue qualità, perché la rosa del Liverpool, del Salisburgo non ne vogliano, è sotto le qualità del nostro Napoli, dovevi vincerla, ma il Napoli fa capire che quando gioca con le squadre al di sotto del suo potenziale fa fatica, l'abbiamo visto con il Genk, l'abbiamo visto col Salisburgo questa sera, l'abbiamo visto in campionato con il Brescia, nonostante abbia vinto, l'abbiamo visto col Torino, insomma, si è visto, questo è, quando cresciamo di mentalità, questo sto aspettando, quando cresceremo, allora possiamo vedere qualche soddisfazione, se no voglio, cioè a questo punto fa pensare che il Napoli non possa mai crescere. Voglio pensare sbagliato, voglio ancora avere fiducia e voglio ancora ricredermi, perché tifo Napoli e ci tengo a vedere il Napoli ritornare dove deve essere, dove a inizio campionato meritiamo di essere. E fatemi, perché in questo momento non stiamo meritando. Fatemi sapere voi cosa ne pensate nei commenti, sono deluso, lasciate tanti like se vi è piaciuto il video, ma soprattutto venite sotto il video di Napoliello87 ed iscrivetevi al canale. Buonanotte a tutti amici, da Napoliello87 e sempre e comunque forza Napolès.